Il castello che domina la città di Este è costituito da grandi torri e da una poderosa cinta muraria, lunga circa 1 chilometro, che abbraccia l'estrema propaggine meridionale dei Colli Euganei. Questo possente monumento testimonia il ruolo di primaria importanza che il territorio estense rivestì in epoca medievale. All'interno della cinta si trova un giardino pubblico all'italiana, impreziosito da statue settecentesche rappresentanti divinità mitologiche. Il castello venne costruito nel 1050 da Alberto Azzo d'Este che, dalla città, assunse poi il nome di Estense per tutta la sua famiglia. Nel XIV secolo, dopo aver inglobato l'area pianeggiante a sud e a est del nucleo originario, ospitò al suo interno alloggiamenti di truppe, armerie, stalle, forse anche abitazioni. All'inizio del XV secolo, dopo la spontanea dedizione della città alla Repubblica di Venezia, venne eretta un'ulteriore cinta muraria che inglobava tutto il nuovo centro urbano di Este. Persa la sua valenza militare nel 1570 circa, il castello venne acquistato dalla ricca e potente famiglia veneziana dei Mocenigo, che iniziarono i lavori di costruzione del proprio palazzo sul lato meridionale della fortificazione. Via Matteotti. Piazza Maggiore. Il Duomo di Santa Tecla, risalente al IV o V secolo d.C.